Siamo pronti per lo spacchettamento? Siamo carichi, siamo in Purtroppo ne abbiamo 21 Quindi dobbiamo ricordarci che Di questo ne deve rimanere uno Perché ne abbiamo due showdown E bei 18 Di alfapacks Cominciamo con quelli alfapacks E poi apriamo questi bellissimi showdown Allora, open now Let's go Diciamo che con un bel viola Io non butterei niente Sinceramente LSMG Mi ha chiamato LSMG di Smoke & Mute Non l'abbiamo trovata nel primo Ma il secondo me l'ha chiamata Quando l'ha aperto mi ha proprio detto SMG per Smoke Quindi lo apriamo fra 3 2 1 Film off Film off Ma perché? Ma raga, vi giuro Allora, hanno detto Eh, abbiamo mentato le sole nero Ora ci sono per tutte le armi Se ne trovano di meno Ma che cos'è? Ma che cacca? Ma che cacca? Comunque manca sempre il tastino Equipaggia subito Che io clicco Un gioco di 6 anni E ancora non hanno messo questo Qui, guarda, c'è proprio lo spazio In giallo Con scritto Equipaggia subito Proprio qui Che io clicco E me l'equipaggia Comunque Andiamo avanti Non ci sarà mai Quindi non ci lamentiamo Blu La blu La schippa Sarà un altro troll? Sarà una sole nero? Sarà un altro Bellissimo troll? Ho finalmente una sole nero Guarda, guarda ragazzi Basta SMG Una sole nero Qualunque quella che vuoi Basta che sia una sole nero E non quelle skinne babbane O quei ciondoli cretini Le voglio tutte Quindi no, non mi interessa Non è che Dio SMG No, no Tu Una sole nero fra tre Due Uno Ma questo è epico Cioè ma Ma questo è epico Ma chi è che seleziona Gli epici? Vi potete spiegare Chi seleziona Gli epici? Questo vestito Monocromatico Bruttissimo Epico Con la sciarpetta Di serpente Questo è epico Va benissimo così Ah, guarda Ragazzi Dopo quella di Dopo Dopo Buck Cioè Buck Bb Bb Immagino proprio Una leggendaria assurda Mi immagino il cappellino Di Bb A sto punto Un bellissimo cappellino Proprio stellare A serpente Proprio Tutto che ti va intorno Let's go Vai È sicuramente quello Ragazzi Così finiamo il completo Ce la mettiamo E siamo tutti contenti Tra tre Due Uno Ok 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 L'avevo già trovata Nel primario Molto carina È quella con lupo Questa raga È molto molto bella Questa skin Purtroppo Zero Non ce l'abbiamo Perché è il secondo Non c'ho crediti Costano tutti Un casino Però è molto molto bella Raga Questa skin È fantastica Ok Molto bella Molto molto bella Sì è molto figa Raga Andiamo avanti Il grigio non ci piace Soprattutto se è questa Per caveira Andiamo avanti Blu Va bene Bello Caruccio Declinato Particolarmente brutto Ma a noi sta bene Un altro blu Figa Vai Siamo fissati con i pompa Oggi Quindi mi uscirà una sola nero Per il pompa Mi state dicendo Vabbè Ci potrebbe pure stare Noi ci crediamo Oh però È Un'epica Per cortesia Vabbè dai Caruccia Non abbiamo niente Per il Q Caruccia Ci sta Niente Di che Meglio di Di niente Diciamo Però Va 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 Let's go La smettiamo È andato in overfeed Di blu e grigie Ma per a me Che cavolo Bella No ma Spera Quante ce ne rimangono Già Solo otto Ce ne rimangono Otto Mannaggia Sandali Mannaggia Oh Posso piangere Let's go Eh ok Già questa è caruccia Eh Pure se non uso mute Con questa mitraietta Però A me Sto stile Piace un bordello Quindi questa L'accetto Grazie Con next Questa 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 Mi piace Niente Sole nero Repraise L'hai chiamata L'hai chiamata Te la sei spulciata L'hai proprio chiamata Per il cellulare Ce l'hai lì Pronto Chi è La sole nero Hello 1 2 3 3 2 3 2 3 3 3 3 3 3 2 2 3 Eh vabbè No vabbè Ragazzi Stiamo trollando La vita trolla La vita è un sistema corrotto Amfibio Ok Red Crow Non mi piace Mi dispiace Ne abbiamo 4 E poi 2 di quello speciale Let's go I like it Like it Like it I like it Like it Like it Like it Like it Allora se esce un'altra skin Come quella del lupo Tanta roba Tanta roba Se non esce come quella del lupo Esce un ciondolo Io piango 3 2 1 3 3 4 5 5 6 6 7 7 8 8 8 9 9 10 10 10 10 11 12 13 14 14 15 16 16 18 18 18 19 18 19 20 20 20 20 20 20 21 21 21 22 22 22 22 23 23 24 24 24 25 25 25 27 24 25 Negli speciali Ci sono questi che si possono trovare Un po' L'unica che mi piace Non la dico perché se no non la trovo Ok non ve la dico Ok scaramanzia Putta via Dai let's go Oh oh è viola Quella che voglio io è viola Potrebbe essere figa Potrebbe essere cruent Questo pacchetto Potrebbe essere quello giusto Che ci allieva Da tutte queste sofferenze Allevia o allevia O ivia Let's go 3 2 1 Era un troll quello magari Ci hanno voluto Prank stare Signori Era un prank Finalmente questa è la nostra vera ricompensa Quella che aspettavamo Fin dall'inizio E' questa 3 2 1 1 1 2 2 2 3 6